Eheheheh! Shhh! Tesoro, faccio una doccia veloce e poi ti do una mano a pulire la stanza! Tranquilla, ci penso io! Eheheheh! Dove saranno quelle cucciole pestifere? Eheheheh! Wow, eccole qua! Rifallo, papà! Eheheheh! Cucciole? Niente cucciole! Cucciole? Niente cucciole! Cucciole? Niente cucciole! Eheheheh! Giochiamo all'hotel! Siiii! Oh, vi prego, l'hotel no! Oh! Quest'episodio di Bluey si intitola Hotel! Oh, Bingo, abbiamo un ospite! Io voglio fare il cuscino pazzo! No, tu adesso fai l'aiutante, pazza! Oh! Ehi-la! No, papà, devi suonare il campanello! Ah, ok! Diii! Aaaaah! Magari prima aggiusto il volume del campanello! Eheheheh! Ecco, ora proviamo di nuovo! Ding! Così va meglio! Salve, come va? Qui siamo gentilissimi! Bene, grazie! Vorrei una stanza, per favore! Oh, sì, abbiamo delle stanze! Io la vorrei con la TV! Oh, sì, certo! Da questa parte, prego! Grazie! Bingo, prendi i bagagli! No, io mi chiamo Sloberdobba! Sloberdobba! Ok, prendi i bagagli, Sloberdobba! Devo fare un importante lavoro di pulizie domani mattina, quindi è molto importante che non venga disturbato da nessuno! Oh, certamente! Abbiamo questa stanza graziosa, ha una lucina notturna a forma di coniglio e alcuni giocattoli! Mmm, no, grazie! Abbiamo anche questa stanza! Mmm, troppi computer e non vedo nessun letto! E abbiamo questa stanza! Ehi, le dispiace! Questa non la voglio, puzza troppo! E questa è la stanza più grande! C'è il letto e anche la TV! Ah, e c'è una signora nella doccia! Può andare? Sì, andrà benissimo! Buonanotte! Questo cuscino non è molto comodo! Sì, invece! Ah, ok! Aiutante pazza! Ok, ci vediamo domattina, signore! Sì, per favore, accertatevi che non verrò più disturbato fino ad allora! Oh, certamente! La mia aiutante non farà più la pazza! Oh, sono certo che sarà così! Sì! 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 Io ho con l'incestanza ora! Ma cosa? Sì! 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 Oh no! Sloberdoba! Sono terribilmente spiaciante, signore! Beh, può dirlo forte! Io ho una riunione molto importante domani mattina! Li serve un cuscino pazzo? Non mi serve! È molto imbarazzante! Non succederà più, signore! La prego vivamente di assicurarsene! Ora di colazione! Cosa? Ora di colazione! Chi vuole bacon? Ma siamo nel cuore della notte! Chi vuole bacon notturno? Chiamoramau! Sloberdoba! Mi dispiace tanto, signore! Non succederà più! Cicicocco! Beh, in effetti il bacon notturno non sembra affatto una cattiva idea! Dato che sono sveglio, tanto vale che guardi il TG! Sì, il TG! Bluie, ora però posso fare il cuscino pazzo! Vieni qui, bingo! Noia! Provi a riaccendere, signore! Ok, clic! Oh, salve a tutti! Io sono la TV! Oggi al telegiornale... Una violenta tempesta! Faceva sbattere la testa della gente sul letto! Oh, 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 oh! Ci sono i cartoni! Ora, tornando alle notizie, abbiamo dei tuoni! Wow! Wow! Yabodà! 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 Bluie, io voglio fare il cuscino pazzo però! No, tu sei il telegiornale! Fulmini! Motobo! Motobo! No! Non gioco più! Tu mi comandi a bacchetta! Slover Dabba! Torna qui immediatamente! Ah, la TV! C'è sempre qualcuno che grida contro qualcun altro! Clic! D'accordo, piccola! Adesso però devo rifare il letto! No, papà, aspetta! Non smettere! Devi continuare a giocare! Non abbiamo finito di giocare all'hotel! Beh, farai meglio a risolvere le cose con bingo! Devi lasciare che anche la tua sorellina prenda delle decisioni! Ok! Non cominciare a riordinare! Ti prego, bingo, devi continuare a giocare! Altrimenti smetterà anche papà! Io non voglio più giocare! Ti prego! No! Ti prego! No! Ti prego, bingo, farò qualunque cosa! No! Ok... E va bene, gioco! Davvero? Sì! Gioco solo se mi fai fare il cuscino pazzo! Ok! Sì! Cuscino pazzo! Salve, signore! Le ho portate un cuscino nuovo! Oh, grazie! Non si preoccupi, non è un cuscino pazzo! Eh, tanto meglio allora! Per tutti i sonnellini è davvero comodissimo! E poi non si contorce per niente! Ok! Beh, adesso sarà meglio dormire un po', notte! Sì! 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 Ehi! Cuscino! Torna qui! Ora resta lì, cuscino! E dov'è la mia coperta? Ah! Eccola qua! Ah! Molto meglio! Togli il solletico! Ehi! Aspettate un minuto! Ehi! Ma lo riconosco, è un cuscino pazzo! Sì! Sì! Io sono una coperta pazza! Oh! La fiancheria da letto scappa! Fermatevi! Vi prenderà con la mia rete! Vengo a prendervi! Fermatevi! Non aveva detto che riordinava la stanza? Vengo a prendervi!